Lascerò questo mondo senza sentirlo. La vita non ha più nulla da offrirmi, ho vissuto tutto, ho sperimentato tutto, ma soprattutto odio l'era attuale, mi fa male. Tutto è falso, tutto è stato sostituito, non c'è rispetto per la parola data, ora tutto ciò che conta sono soldi e ricchezza. So che lascerò questo mondo senza dispiacermi.